grazie, Signore. E per la preghiera di Padre Mario, il Signore sta benedicendo quelle madri che fanno tutto ciò che gli è possibile per i propri figli. Ma questa sera, Signore, noi ti vogliamo pregare per tutti i bambini che sono in ospedale e non vogliamo chiederti, Signore, la guarigione. Ti vogliamo pregare, Signore, perché la tua grazia, la tua misericordia si stenda su queste famiglie, perché se questi bimbi non fossero guariti, Signore, tu possa donare pace. Tu possa donare, Signore, fortezza. Tu possa donare, Signore, quella grazia per accompagnare coloro che salgono in cielo, Gesù. E ti preghiamo, Signore, perché questa grazia sia per tutti coloro che oggi tu stai chiamando a te, e ti preghiamo per la salvezza delle loro anime. Ti chiediamo, Signore, che muoiano in grazia, che accanto a loro passi un sacerdote, che accanto a loro ci sia qualcuno forte nella fede che possa accompagnarli alla vita eterna. E per tutti coloro che sono in adorazione e che stanno intercedendo attraverso la preghiera per gli ammalati, chiedi al Signore la salvezza delle loro anime. E il Signore nella sua misericordia questa sera donerà molto più di quanto gli abbiamo domandato. E per la preghiera di un uomo che ha le sue origini in una famiglia di medici e avvocati, il Signore sta posando la sua grazia su un'alluvione. Il Signore sta accogliendo la tua preghiera, e la tua preghiera davanti a Dio sta benedicendo il luogo della terra dove il Signore benedirà i suoi figli. Di gloria a Dio nel tuo cuore. Grazie, Signore, perché passi nella nostra vita e noi ancora non ti conosciamo, Gesù. Che il tuo Spirito, Signore, ci istruisca e ci insegni qual è la grandezza, la profondità, l'altezza di ciò che è custodito, Signore, in te. Alleluia, Gesù.